So che i bolognesi non mi capisco. Eh lo so, io sono di Bologna, scuola. Come quelle che ci sono a Palermo. Paliemmo si dice, se no non si capisce. Quelle che ci sono a? Paliamo. Ecco, qua a Bologna, se dice Palermo dicono che città è. Devi dire Paliemmo. Io a Bologna pensavo che si parlano tutti i perfettini e invece si parla pure il dialetto. Ah, al contrario. Solo quella città lì. Tu da dove vieni? Da Paliemmo. Senti, qual è la città capitale della Sicilia? Pa? Paliamo. Venite nella mia città, Palermo. No, devono capirla i bolognesi anche. Vai, ridiglielo. Venite nella mia città, Paliamo. Olla. Che c'è viciotto? Prova. Che c'è viciotto? Olla, sai che somigli tu un po'? A chi? A Checozzalone. Da giovane. Ah, Checozzalone. Prova a fare così. La prima repubblica. La prima repubblica. Non gli somigli può. La prima repubblica. Grazie a tutti